Compagni a voi fidata via la sposa d'Ottone, riposi e non paventi alcun nemico che assalirla tenti. Unico guerriero, Ernesto, all'armi si prepari, alto si ascolta dalle nemiche mura a sollevarsi in fragor. Fra pochi istanti dall'ultimo gimento, per in gare da Delberto di Calus usciranno. Aggiungi la Delhaide a te, come sorridi per il principio diretto, istanti del piacere. A miei dimori per te ritorno, e nella nuova pugna, benché mi rassicuri il tuo valore. Il periglio, Dio, vedi il mio cuore. Cessa da palpitar, questo mia vita, è l'estremo periglio. Il cielo a ridi propizio al mio coraggio e ai dritti tuoi. Sforcia il timor, combatterà per noi.